Vi ricordate che nello scorso episodio mi succede di tutto, ma proprio di tutto? Era la prima volta che guidavo il Tenere in fuoristrada. È stata dura, sì, ma mi sono anche divertita parecchio ed ho attraversato panorami diversi tra loro ed indimenticabili alle pendici del monte Ararat. Quella giornata si era conclusa da anni che, come promesso, vi voglio far raccontare dallo storico Indiana Jones, giusto per farvi vedere che cosa vuol dire viaggiare invece che con una guida cartacea, con una parlante. Se state guidando la macchina o un qualsiasi mezzo fuori da Kars in direzione est, dopo circa 40 km vi troverete un complesso di chiese solitarie medievali. Torri ottagonali, mura e colonne sono sedute sparse sulla vasta prateria. Nella gola che scende verso il fiume, che forma il confine tra la Turchia e il moderno stato di Armenia, c'è un antico ponte spezzato. Queste rovine sono tutto quello che troverete di Ani, la cosmopolita capitale dell'Armenia medievale. Una città immensa per l'epoca che ospitava oltre 100.000 persone ed era così ricca di edifici sacri che divenne nota come la città delle 1001 chiese. Ormai ho completamente perso il conto di quante volte ho attraversato le mura dell'antica città, anno dopo anno, quasi si tratti di un appuntamento fisso lungo la via verso l'Asia, che ogni anno mi richiama a sé. Questo però non toglie nulla alla sua magia, alla vastità del silenzio, alle rovine, che sono ogni volta un nuovo incontro in cui posso e si possono leggere epoche e storie differenti, diverse e magnifiche. Per secoli è stato veramente complicato visitare Ani, perché si trovava su una linea di faglia geopolitica ai margini degli imperi ottomano, persiano e russo. Visitare i resti della città era rischioso perché le tensioni politiche erano alle stelle e, come ben sapete, non erano secoli facili. Tuttavia, alcuni avventurieri e viaggiatori nel corso del XIX secolo hanno svolto, delle indagini affrettate. Però queste indagini, questi report di viaggio, queste narrazioni hanno suscitato un enorme interesse negli studiosi. Le sue rovine erano il perfetto nascondiglio per sanguinari predoni, ma una volta entrati in città, tutta la sua superficie era ricoperta di capitelli spezzati, fregi altamente ornati e altri resti di antica e rara bellezza. È stato nel corso dell'undicesimo secolo che, mentre Ani prosperava grazie ai traffici, alle merci, a tutte le persone che andavano e venivano e seguivano la lunga via che portava in Oriente, che sono state costruite le più belle opere architettoniche della città, costruite col basalto locale, di colore rosso, giallo e nero, che è difficile distinguere dal territorio circostante. L'imponente cattedrale di Ani, costruita durante l'inizio dell'undicesimo secolo sotto il regno di Gagik I dall'architetto armeno, forse il più grande, Trdat, si ergeva sopra le mura della città. Tesori che oggi fanno sorridere, che noi consideriamo quasi stupidi e da un certo punto di vista, come le reliquie, erano all'epoca considerati il massimo che si potesse desiderare, per cui un frammento della vera croce era contenuto all'interno del tamburo interamente circolare, al di sopra della chiesa del Santissimo Redentore. Tutte le storie però alla fine hanno una fine. E così nel corso del XIII secolo Ani fu saccheggiata dai mongoli, iniziando il suo lento ma inesorabile declino. Le rotte commerciali si spostarono e le merci andarono con loro, segnando la fine della grande città. L'Armenia, pur controllata dall'impero russo prima e dall'Unione Sovietica poi, dopo il grande declino, continuò a essere dilaniata dalla guerra con l'impero ottomano e la nascente Repubblica Turca. Così, per una serie di sfighe e sfortunati eventi politici e militari, le serene e bellissime rovine della città, un tempo brulicanti di popolazioni, mercanti, eserciti, che nel corso dei secoli l'avevano così caratterizzata e in più così care agli armeni e alla loro storia, sono finite sul lato occidentale del fiume che ancora oggi divide i due paesi. Non è la prima volta che io e Francesca visitiamo questo luogo sacro alla storia di un antico popolo, che però, sfortunatamente, può guardarlo solo con un cannocchiale, da dietro il filo spinato, oltre la gola ricolma di acque impetuose e praterie a perdita d'occhio. Buongiorno, allora stavo qui mettendo a posto i documenti e quindi ho qua il passaporto, carta di circolazione, libretto della moto e poi il Green Pass, poi ho il PCR test negativo, che è quello che chiedono in Georgia. E via, si parte. Riuscirò a superare il confine georgiano oggi?
vedremo. Ciao a tutti, sono partita stamattina da Kars verso la Georgia. Purtroppo ho perso il conteggio parziale dei chilometri di quando sono partita. Sono molto dispiaciuta di questo. L'ho perso perché questa mattina per far saldare il cavalletto si doveva staccare la batteria. Risultato, ho di nuovo un cavalletto, ma questa volta saldato a pieno, e vi assicuro che trovare un posto a Kars dove saldassero l'alluminio, il materiale di cui è fatto, non è stato affatto facile. Ma i parziali si sono azzerati, rimane solo lodo, cioè il conteggio totale dei chilometri della moto. Vento! Ora so da dove arriva il vento, qui c'è tutto il vento che arriva da destra, sta spingendo l'aria verso il mio polpaccio sinistro. Vabbè. Solito attraverso il vento. È stata una bella avventura perché stanno facendo l'asfalto di questa strada. Penso di aver fatto un tratto lungo circa una ventina di chilometri, tutto con quei sassolini che si mettono pre-asfalto. Questi sassolini catramati mi venivano addosso, 3 hanno anche colpito il vetro del mio casco. Il paracoppa pieno di sassolini. Tutti i sassolini del catrame dentro. Comunque la strada è bellissima per andare in Georgia. Qui adesso bisogna trovare un'idropulitrice. Cosa sono questi nuvoloni da pioggia? Dopo poco più di 100 km e più di 2 ore di viaggio avevamo raggiunto il più vicino confine turco con la Georgia per scoprire che era aperto solo al traffico merci. Non abbiamo altra scelta che andare al confine di Sarp sul Mar Nero. Ci aspettano quindi oltre 300 km in mezzo alle montagne. Sono messa la tuta antipioggia, così se piove sono pronta. Ah, piove, vento. Recording. Vento ghiaino, che meraviglia! Catroia! Porca Eva! Ah! Ma chi se lo sarebbe aspettato di provare quando il vento è fortissimo quella sensazione di andare di bolina in moto? Sole in faccia, non voglio occhiali al sole. Oh no, anche la nebbia! Oddio, questo vento! Che orribile! Sembra di essere in un curvone infinito. È freddissimo. Ho le mani congelate. Sto appannando la visiera. Oh Gesù. Dove cazzo sono? Oddio, cos'è? Quello niente. Arvin 1470. Sento più le dita. Con i guanti traforati estivi sono. Dovevo mettere la visiera antinebbia. Sono le 6:40. Vivono qua. Come fanno a vivere? Godetevi il panorama, che da quassù è una meraviglia. Ci vedessi qualcosa. Oh, si vede allora, pensavo ci fosse ancora nebbia. Ecco che voi ci siete. Sto percorrendo la D010, una delle strade asfaltate più alte del paese, che raggiunge sul passo di montagna un'altitudine di oltre 2600 metri. In quel punto la nebbia era così fitta da impedire la vista. Scendendo un'infilzata di curve tornanti, incorniciati da montagne verdissime, la rendono una delle strade più scenografiche della Turchia. Ora propongo lo slalom tra le mucche come specialità olimpica. Vista l'esperienza accumulata in viaggio, magari posso ambire a un podio. Cumulone! Wow, che meraviglia! E anche oggi si guida di notte. Sono le 7:15. La strada per l'unico confine della Georgia aperto è ancora lungo.
fantastico. Siamo messi bene come strade da queste parti. Oh. Ah! Non so cosa sia successo. Non lo so. Non lo so. Oh, thank you. Teşekkürler. Thank you. La strada che indicava Maps.me era chiusa, lavori in corso. Io nel fermarmi, un momento, forse il sobbalzo della pinzata dei freni, e ho fatto sono caduto a destra. Per quanto mi dimeni, c'è una legge che non mi fa sconti, che mi tiene sempre i piedi ben piantati a terra, anche troppo, la forza di gravità. Ormai stanno calando le tenebre. Bello. C'è un odore di Natale qua, di legno, ecco. Sono ormai le 9 passate, ci fermiamo lungo la strada in quello che sembra l'unico posto aperto in zona. Troviamo da bere, sì, ma come cibo c'è solo del pane. Siamo così esausti e affamati che ci va benissimo tutto, pur di riempire lo stomaco e fare una pausa. Così sono le 10. Sto percorrendo l'ultimo tunnel che mi porta al confine di Sarp. Non abbiamo neanche prenotato l'hotel per quella sera, ma non ci importa. Superato questo confine saremo finalmente in Georgia, prima che scada il PCR test. E poi ci penseremo. Ma questa giornata non va proprio come immagino. Oggi cercavo di andare in Georgia. Confine vicino a Kars è chiuso, è aperto solo al traffico merci. Allora cambio strada e vado fino al Mar Nero, unico confine aperto, scopro con la tra Turchia e Georgia. Arrivo alle 11, dopo tornante in montagna, nebbia, pioggia, freddo da morire. Chiude alle 9 di sera e quindi dormo in hotel vicino al confine e domani mattina alle 9 ci riprovo, sperando di entrare in Georgia. Così! Ciao a tutti e grazie di essere arrivati fino a qua. Concludo questo sesto episodio ringraziandovi di cuore. Ci sto mettendo l'anima nel creare questa narrazione di viaggio, questo racconto di viaggio, e per me sarebbe molto importante se poteste condividere questi episodi. Se avete come sempre delle domande, lasciatemele pure nei commenti, sarò ben felice di rispondervi. Iscrivetevi al canale, questo mi aiuterebbe a crescere e a dare la possibilità a più persone di raggiungere i miei episodi e di farli conoscere. Attivate la campanellina per non perdervi i prossimi aggiornamenti. Noi ci vediamo nel prossimo episodio. Vi ringrazio, come sempre buoni sogni e a presto. Ciao!